bravo dai così bravo dai ancora ancora chiudilo bravo così bravissimo dai seguilo tu bravissimo così chiudilo Costa bravo bravo bravissimo dai ancora dai ancora lì dai ancora lì lo stesso ora ora lì chiudilo chiudilo rimani lì dai un minuto un minuto un minuto bravo bravo dai bravo e ancora un minuto forza come sta dai dai dei pugni dagli anche una per caccia iscio iscio dai lì forza hai un minuto dai entra tu continua vai avanti vai avanti bravo così avanti tu vai avanti vai avanti tu Costa vai avanti dai dai ancora seguilo dai 30 secondi seguilo tu bravo bravo ora ora dai Grazie a tutti.